di Giuseppe Mazzaglia, L'isola. Nessuna isola, nel vero, è solitaria. In verità, è insieme col mare. Come di questa terra sicula e remota, moto di onde, di carizze lente e di tempeste a volte nella quiete. Nessun deserto, e come a volte appare, sotto le sabbie nere e forze sconosciute. E noi di quell'insieme siamo nati e ne sentiamo la sintonia narrante. E musica, e mistero la parola, fra quei sussurri di archetipi viventi che ci confronta l'anima e il respiro, vita pulsante e immagini d'insieme. Di universi sparsi intorno ai più lontani, in quella disarmonica armonia, fatta di vette e abissi del pensiero, fra le galassie che chiamiamo noi. Questa isola è cullata dal suo mare che cambia i suoi colori sotto il cielo, fra quei celati azzurri sconosciuti, oltre quei venti di musiche e frequenze. Sono lo scambio fra l'ali e i timonieri che volano e ammirano un vulcano dell'isola che sembra solitaria, ricca di miti e fuochi sognatori. È la cercata pace di bellezze che se li guardi e li vedi bene sono ombrose luci all'alba, all'orizzonte di quel tuo ieri amato dell'infanzia. Rinascono da sempre le speranze che fanno le domande cercando di un futuro più sereno, in quello ognuno simile e diverso che d'emozione a volte